scusami non potevo resistere allo yuler cosa scusami mi piace troppo lo yuler scusami cosa scusami tanto ma sono venuto io vengo apposta quando te vai così vai anche per me ricordatelo abbiamo fatto un sacco di piedi insieme tu pensa su in due pedale graffate tutte e due le saponette anche su in due se ora dietro nicolò che facevo le sfiaccole scusami adesso preserco la gomma giallo scusami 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 Grazie.